Vai, è iniziata la recca Posso dire parolacce Va dire, tanto gli metto una musica Sono quasi volgare Bene, non è che... Basta che non si vieni tutti Ma che bello, poi questo programma non me lagga niente Ma che bello Ho bisogno di disegnare la pera Obiettivo localizzato Il melone Uno davanti a noi Track Buono Ah, vabbè, a capì Non c'entrano i colpi, no? Da davanti Aspetta, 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 aspetta Io lo fai giù Quando? Sta Uno sta qua Quanto va? La zanzara ci vuole Sono pare coglione La bomba è stata piazzata Assicura il settore Eh, uno con me Da tutti e due Qua, my self, dietro Qua? In teoria, sì Sì, sì, è là Arriva, spaz, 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 spaz Sta avvolcando Forse splanta Bella, scarlet Bella, bella È stato spostato Si sentiva quello Mamma so, ho appena iniziato la partita Che senso si sentiva Hai detto a mezz'ora Si sente? Sì, se fai lo switch Non mi ricordo più Che si sente? No Connetto No Connetto Non è Prego, io blondo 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 La bomba è stata piazzata Troppo Eh, ho cercato Blondo blondo Scata al sinistro Attenzione, c'è il tiro È uno lungo, mi sa, col check-in Eh, sì Saffanculo Arroccicoglione, stanzara Mangiala Mangiala Buon appetito, Paola Grazie Buon appetito Buon appetito, Paola Buon appetito Buon appetito Buon appetito Buon appetito Buon appetito Che cosa ha fatto? Buona sentita Che è tutto e due Ma il caccio è crepato Non mica ci è crepava Ho dovuto far mortare Si è disconnesso dal tuo canale Blasto L'ha plantata, no? Mi sa da niente in base sua, sai? Mi sa Planto Non vorrei di una cazzata Aspetta, uno sta plantando in B O uno sta plantando in A Quanto è no? La bomba è stata piazzata Assicura il settore A Quanto è intelligente, mamma mia È hitato in testa Sta plantando? Dov'è? Non è lo splant Non è lo splant Chi ha visto? Arriva Alla keyboard Non so quanto è capito Questo qua a me Come ti chiami realmente? A chi sei? A me? Eh sì, allora è arrivato Alex Ok me è Alex, ha fatto una kill Aspetta, stai dietro, stai dietro, aspettiamo Ii, ii, ii Non mi ha toccato Un po' bene, non muore però È un po' Double door, due Mi è toccato Passa nostra Due, due base Uno ho glizzato a scatere La colpa è morta Un po' Un po' il cazzo questi qua sinceramente Guarda lì sempre mi canca, Dio santo io Porca Un zappo bestemmia Che cazzo è stucoso? Oh il famous water blaster che figo Quella cazzo Non è una camo quella, è uno proprio cazzo Oh è bellissima Un sgordio Ma che è la camo mia? Ma vattene affanculo Ma che camo tu? Ma che è questa qua? Prendi sto famous No è brutto Allora non ti parlo più Grazie Ottimo Questa qui l'armor c'è Ma che è che fa sotto sto bordello qua? Sicuramente è new lane Non è vero Non è vero Con la tastiera schiamata Non è vero Oh Ma se c'è ancora la cazzo? Ora no Ma come quella? Vabbè che io planto B va Vada vada Quasi su La bomba è stata piazzata Quasi tu a destra Si sta andando long Vabbè Viene una qua a sinistra di qua Vabbè Vabbè Una a destra Oh si Water blaster Arrivata lì eh Guardate l'ora Bella Ma come l'ho preso di L'ho beccato di arco Oggi Una frecciatina è andata dai Eh ma devi schiacciare il tasto destro Per one shotare Ma domani non lo sapevo Grazie per avermi imparato questa cosa E lo sapevo di E lo sapevo di Grazie per avermi imparato questa cosa Connecto che te lo ce n'è uno Stavo uno qua Nooo Due basso loro Uno sniper Mamma che bello che c'è Mamma mia Oh shit niggas Vabbò planta va Oh Oh nice È un po' brutto quella cosa Comunque Sta colchetto Per capare Co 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 La bomba è stata piazzata Vabbè, 50 punti me li soffresi, lo puoi anche ammazzare Qua è rossa, no? Non credo, ero qua a mirare No, non è vero, scherzai Mamma che vuole! Non dica questa cosa che poi ti banno Obiettivo localizzato Obiettivo distrutto Dopo ti c'è scritto Autenticazione fallita E tanga ancora, crepaci Scusa Comunque è morto, l'hector Scusa, zio, non l'avevo visto Ma che uno viene da red Oppure erito himself Attenzione, questo himself non ha più una skill Ah no, gli è ritornato Base? Base loro, tutt'altro Tutto a posto Tutto a posto Oh, le donne, merda Tutti i nemici sono stati aiutati Oh, Kim Oh, se di casa Oh, Kim Obiettivo localizzato Non giustifico e mensi Come ho con Brexit Ho fatto un Ah, ce senti allora Mi ha ucciso uno Uno ha pushato Alla vostra sinistra Quelli che hanno pushato con me No, più uno davanti al testo No, no, no Uno lunga Morto Vabbè ragazzi, se volete venire Ma mi sa che è libera Vabbè, dove vengo? Che si è camperato qua Mi sa, non sono sicuro Io prendo lo stesso perché sono hack Appunto La sicurezza di questa persona Fa una cosa, non devi cambiare il nome che è meglio Ma no, ma io voglio il Messina Il Messina è una cacata di nome Dopo queste colli che fai Oh bro, non c'è chi è nello spot Vabbè, parliamo di un certo Certo, è spettacolare Vieni una cosa che non va col nero Aspettacolare Guarda, prima anche è bello Solo perché Due, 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 due Quanto tangano, porco Quanto tangano, porco